Bella a tutti ragazzi, benvenuti in questo nuovo video. Oggi siamo su Minecraft e ecco qua, vedete la prima parte di schermata di Minecraft Xbox 360 e oggi voglio farvi vedere tutte le mappe e spiegarvi, cioè voglio farvi vedere le mappe che ho creato, tutte mie, tutte fatte, le ho create tutte io e voi potete scegliere una di queste mappe e guardarla una dentro, una dopo l'altra. Mm, ad ad esempio, domani farò un altro video, vi farò vedere una mappa su i mostri, una cacciata, non ce l'ho questa mappa, però per farvi capire più o meno. Se volete invece sapere la storia di Minecraft dovete andare su Google, scrivere sulla ricerca Google Minecraft, storia Minecraft e cercare su Google, andate lì a vedervi le storie perché io non la conosco poco, a parte che non mi interessa il tutorial perché so come si gioca, so anche creare, so fare di tutto, quindi per chi mi vuole dire che non so giocare a Minecraft, gli dirò che invece so giocare a Minecraft, che posso anche invitarlo a casa mia a giocare con me, magari forse sarà scritto dopo 2 mesi. Comunque sotto nei commenti scrivete qualsiasi mappa che volete, più scegliete quella mappa lì, più io faccio vedere quella mappa lì ovviamente. Per chi invece sceglie, che ne so, io ad esempio volevo cominciare con le nuove serie di Minecraft, fare 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, andare avanti così, come tutti gli altri youtuber che fanno Minecraft. La mia però è Xbox 360, quindi è un po' difficile fare come su PC. Su PC invece è tutto modificato, tutto più bello, tutto pronto per un video, per un youtuber, tutto con le ali, con tutta quella roba lì. Andate su YouTube, cliccate su cerca e scrivete Nickcraft, che è esattamente, se non sapete come si scrive, aspettate che lo scrivo io, ha la faccina gialla e si scrive più o meno così, Nickcraft. E allora voi andate a cercare su YouTube, è il mio youtuber preferito. Difatti voglio che voi schiacciate là, andate a premere su iscritto sul suo canale. Mi piace dargli, è bravissimo come youtuber, te lo dico sinceramente. Se stai guardando questo video dico che ti sto seguendo da un bel po', però dai, adesso cambiamo. Partiamo con questa nuova video che se no dura troppo. Ecco qua ragazzi, abbiamo aperto la nostra, cioè le nostre mappe. Allora io vi dico queste mappe, questa è la mappa Andre, l'ho chiamata così perché non sapevo altri nomi. Qui la mappa Redstone, qui la mappa TNT, poi abbiamo la mappa Help, è una mappa che sei una mappa da solo, devi cercare di arrivare a casa da solo perché non puoi mandare segnali SOS. Poi qui abbiamo, lasciate stare che c'è scritto Lion, anzi andate su UGF, cercate su YouTube UGF Lion e schiacciate anche lì su mi piace e iscrivetevi, schiacciate, fondatelo quel cazzo di pulsante perché lui è un youtuber di, mamma mia, gli darei 200 auto se avessi tantissimi soldi.
Poi andiamo sotto, andiamo su nuovo mondo one. Sì, vabbè, pare nomi a caso, ragazzi. Questo è il mio mondo, cioè il mio privato. Questa è la nuova serie che volevo fare in occasione. Qui abbiamo i tutorial, vabbè. Qui abbiamo la city, è un'altra mappa. Poi qui abbiamo una mappa che l'ho chiamata Mother. Non l'avete letto questa qui, ok? Andiamo giù. Qui abbiamo GTA 5. Sì, ragazzi, voi state pensando che GTA 5 non si può essere su Minecraft? Questa è la mappa. Beh, questa non è tutta GTA 5 perché sennò qua Minecraft sarebbe andato a fanculo. Ah sì, la Xbox sarebbe andata a fanculo. No, questo è il porto, diciamo, di GTA 5. Non è uguale, però assomiglia. Ok? Non è che adesso voi dite oh my god, quella è GTA 5 perché non scriviamo 5 commenti? No ragazzi, vi dico già che questo è il porto, quindi questa qua non ve la faccio neanche vedere, manco se me la chiedono la fila. Qui abbiamo una nave, l'ho chiamata così, dai ragazzi, qua ho creato tantissime navi, vi piacerà. Qui abbiamo un altro nuovo mondo, qui invece racconta la seconda guerra mondiale, mezzo mondo, seconda guerra mondiale, l'altro mondo è tutto mio. Per farvi spiegare meglio. Voi entrate, vi generate in questo mondo e siete nel mondo mio, cioè dove non succede la guerra. Se voi andate avanti, mamma mia quanti chilometri sono. No, non credo che ci sia una guerra lì. No, nel nuovo mondo 111. Scusate ragazzi, mi sono confuso con due mondi. No, qua è metà moderno, metà west. Quindi se vi piace possiamo anche fare questa. Come... Oh my god. Come serie, se volete. Facciamo 1, 2, 3, 4, 5... E facciamo 10 perché è troppo piccola e poco. Poi qua abbiamo la construction, dove costruisco di tutte le case, tutto. Anche qui volevo fare una nuova serie, volevo anche farvela vedere, però volevo sentire i vostri commenti, volevo leggere i vostri commenti per vedere se siete d'accordo con me. Qui abbiamo un altro tutorial. Qui abbiamo l'Icolenni, qui ce l'ho, vedete già dalla foto che questa è la Xbox 360, tipo, questa qua, tipo non la vedete da qua lontano perché non posso farvelo vedere, perché sennò mi cade tutto il telefono. Poi qui abbiamo il purgatorio e basta ragazzi. Comunque queste sono le mappe che volevo farvi vedere. Anche se il video è durato poco, comunque io voglio ringraziarvi di avermi seguito. Comunque io vi ringrazio. Lasciate un bel mi piace. Scrivete sotto nei commenti quale mappa volete entrare. E iscrivetevi sul mio canale, tipo andate là a premere se magari volete iscrivervi. Voglio raggiungere i 300 mi piace. Se raggiungiamo i 300 mi piace forse vi farò vedere qualcosina. Se invece raggiungiamo i 500 tornerò su 15, ok? Se raggiungiamo i 500 però. Quindi noi ci vediamo alla prossima e vi auguro una buona giornata. Ciao ciao!